io sono il salutatore e ti chiedo un saluto a tutti i tuoi fan che ti seguono da sempre un saluto a tutti i miei fan che mi seguono da ieri, oggi, domani e per sempre ecco e perciò io ti regalo la manina del salutatore che te la meriti grande Silvia ciao ciao